Oggi facciamo sul mar, sulla corina, il nome risolato, il nome risolato di Caterina. La festa di Santa Caterina quest'anno la celebreremo in un modo strano e straordinario, come è stato tutto il tempo vissuto per l'emergenza della epidemia. Ci siamo ritrovati a vivere una situazione analoga a quella che Caterina da Siena trovò quando passò da Varazze nel lontano ottobre del 1376. Anche adesso noi ci troviamo in una situazione di crisi. Anche se l'epidemia sembra sotto controllo, certamente resterà una situazione di crisi economica e sociale che dovremo affrontare con coraggio, con entusiasmo nuovo, proprio nel desiderio di ricostruire la nostra vita comunitaria. Chiediamo a Santa Caterina che ci comunichi la sua forza, la sua fede, la sua speranza nella vita eterna. Chiediamo alla nostra Santa Patrona che ci aiuti a riemergere, a ricostruire, a ripartire in senso buono, secondo il progetto di Dio. Il giorno della festa, purtroppo, non faremo nessuna manifestazione esterna. Semplicemente il sindaco e Dio andremo di qui al santuario di Santa Caterina e là celebrerò la messa votiva. Vi chiediamo di rimanere nelle vostre case e di partecipare da lontano, ma presenti col cuore. Santa Caterina visse i suoi pochi anni in un raccoglimento intenso, nella stanza dell'anima sua. Non rimase isolata dal mondo, si diede un grande affare per il bene della società, ma era sempre raccolta nella stanza del cuore, in comunione con il suo Signore. Vogliamo fare così anche noi. Celebreremo una festa di Santa Caterina in raccoglimento personale, nelle nostre case, cercando di pregare, di pregare davvero. È quello che vogliamo fare. Oggi facciamo la volontà di Dio. È quello che ci interessa. Le cose esteriori sono belle, ci piacciono, non le possiamo fare. Pazienza. Oggi facciamo quello che il Signore ci chiede, quello che Santa Caterina ci ha proposto. Preghiamo, serviamo il Signore, impegniamoci per la pace e la giustizia e vedrete che sarà una buona festa. Ve lo auguro di cuore a tutti e a ciascuno in particolare. Buona festa di Santa Caterina, che questa festa straordinaria porti molti frutti buoni, di rinnovamento nella nostra vita. Auguri di ogni bene a tutti che Santa Caterina ci aiuti, ci protegga e ci dia il coraggio di ripartire meglio di prima. Oggi facciamo sul mar, sulla torina. Oggi facciamo sul mar, sulla torina. Il nome risonarà, il nome risonarà, l'Italia dell'Italia. Grazie. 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 Grazie.